Melissa, ma che cazzo fai? Ma fa caldo, mamma! Vieni a fare colazione. Ma fa caldissimo! Vieni a prendere Kinder Merda Latte. Per mia figlia la mattina ho Kinder Merda Latte, accompagnato da una spremuta di palle di toro, è il massimo per lei, ricoperto da uno strato di sbora di cammello, piscio di calabrone e cemento armato, per una giornata merdavigliosa. Kinder Merda Latte, la fresca a colazione.